Buongiorno a tutti dall'Associazione Cuochi di Udine. Oggi presenteremo un altro corso qui all'azienda Geatti di Terenzano. Con noi lo chef Riccardo Carnevali che ci spiegherà delle nuove tecniche di cottura con il sottovuoto. Sì, buongiorno a tutti. Oggi vediamo un pochino come cuocere con il roner, è una cottura sottovuoto e praticamente noi abbiamo una materia prima che viene lavorata all'inizio, può essere iniziata a segnare con una reazione di Maillard con un pochino di erbe aromatiche piuttosto che spezie, piuttosto che senape eccetera, la chiudiamo sottovuoto e poi la andiamo a lavorare in cottura sempre in sottovuoto con il roner immerso nell'acqua. A seconda appunto della materia prima che andremo a mettere ci sarà una temperatura e un tempo di esposizione che variano a seconda appunto sia della grandezza sia del tipo di materia prima che andiamo a mettere in cottura. Allora, abbiamo realizzato un cosciotto disossato di agnello, l'abbiamo disossato, l'abbiamo aperto a farfalla, abbiamo massaggiato l'interno con della senape e poi l'abbiamo aromatizzato con dei semini di coriandolo tostati in padella. L'abbiamo chiuso, l'abbiamo sigillato appunto con lo spago e poi l'abbiamo messo in cottura con il sous vide appunto sottovuoto con il roner in temperatura più o meno sui 56 gradi per 2-3 ore, appunto a seconda del diametro, a seconda appunto del grado di cottura che vogliamo dargli. Quando lo estraiamo dal sacchetto di cottura, terminata la cottura, lo andiamo a segnare in padella antiaderente con un filo d'olio per dare una reazione di Maillard, per dare una segnatura esterna e poi lo andiamo a tagliare a fette e lo possiamo servire con una salsa, un'emulsione di olio extravergine e menta con un pochino di sale.